Incontro ad Ariano siamo con il sindaco Beltrame e il dottor Tolomei per parlare di nuova tariffa per le aziende. L'avete voluto fortemente voi come amministrazione questo incontro, c'è stata un po' di richiesta da parte delle aziende, sindaco? Allora, avevamo già promesso a suo tempo, quando abbiamo fatto la serata iniziale, avevamo promesso che avremmo fatto anche un incontro per spiegare le attività, che cosa cambia. Sicuramente c'è della curiosità, dell'attesa e delle richieste, quindi si è incontrata, diciamo, sicuramente la nostra volontà di fare dell'informazione con le esigenze che le aziende hanno, insomma, questo sicuramente. Ecco, dottor Tolomei, il principio di questa nuova tariffa è chi più inquina più paga. Per le aziende fondamentalmente cosa cambierà? Beh, innanzitutto è una regola europea che noi stiamo applicando in maniera, diciamo, professionale e continua su tutto il territorio del Polesine, come è giusto dal punto di vista del piano industriale e delle regole che si sono date dal 1° luglio, perché dobbiamo ricordare che per quanto riguarda le attività non domestiche la partenza sarà dal 1° luglio. Questa è una giornata per formare e informare le attività non domestiche delle regole che saranno poi sostanzialmente applicate. Ovviamente sono i comportamenti che fanno la differenza, come per quanto riguarda le utenze domestiche, anche per quanto riguarda ovviamente le utenze non domestiche, sono i comportamenti quotidiani e la nostra partecipazione, la nostra presenza è di supporto sia all'amministrazione sia ovviamente a tutti i cittadini. Ecco, ricordiamo che lo spostamento della prima data è solo per il Medio e Basso Polesine. Assolutamente sì, perché i 29 comuni del Medio e Basso Polesine dal 1° gennaio sono partiti formalmente con la tariffa puntuale. Per le utenze domestiche la misurazione partirà il 1° aprile. Per le utenze non domestiche, questo è l'incontro per le utenze non domestiche, partirà dal 1° luglio, mentre per i 21 comuni dell'Alto Polesine e della città di Rovigo questa regola è stata applicata nel 2023 e adesso sono a regime.